Meno 50% sulle piste e meno 30% negli alberghi. La stagione invernale 2011-2012 è drammatica. La neve cade ovunque in Italia tranne che sulle Dolomiti. La crisi economica picchia duro soprattutto sulle famiglie che così vanno a tagliare sulle settimane bianche e sugli ski pass. Calano le entrate ma aumentano i costi. Nell'inverno più siccitoso degli ultimi 30 anni si spenderanno quasi 6 milioni di euro solo di energia per l'innevamento artificiale, 2 milioni in più rispetto alla passata stagione. Per fare la neve e pompare l'acqua dal lago di Alleghe più o meno ci vorrà dalle 300 alle 500 mila euro solo di energia elettrica per buttare sull'acqua e fare la neve in montagna. Quindi costi elevatissimi, l'ammortamento degli impianti, alberghi che lavorano poco e il personale lo devi pagare. La crisi è forte e farà molti morti, assicura il presidente provinciale di Federalberghi Giglio Trevisan, che sottolinea le grandi potenzialità del territorio, ma l'assenza di un sistema turistico, sistema, denuncia, che non può essere fatto solo dalle imprese, ma anche dalle associazioni e dalla politica. E proprio contro la politica regionale pianurocentrica e l'assenza di una guida provinciale si scaglia Trevisan. Il bellunese deve far sentire forte la sua voce, l'eccellenza turistica veneta non può essere solo Romeo e Giulietta, la laguna veneziana o il lago di Garda. Serve qualcuno che sappia occuparsi dei problemi della montagna. Immaginatevi se facessero gestire a noi i disagi dei canali di Venezia. Non sapremmo dove intervenire. Noi oggi siamo in questa condizione. Si torna quindi a parlare di autonomia e specificità, due obiettivi, due sogni ancora troppo lontani. La crisi è adesso e forse qualcosa inizia a muoversi. Venerdì nuove riunioni per studiare una legge speciale per la montagna. In questo momento non è assolutamente da rinviare un provvedimento straordinario come quello delle mucilagini 12 anni fa per quanto riguarda il mare Adriatico. Stavolta lo faremo per le montagne della provincia di Belluno, delle montagne del Veneto anche, perché non è solamente una questione di Belluno.